amici del Portale del Verde, buongiorno, ben ritrovati. Oggi qui presso i Giardini e le Fronde in provincia di Alessandria, insieme a Lucia, espertissima in tutto ciò che riguarda le ortensie, pensate ne ha più di 170 varietà, andremo a vedere insieme a lei come si fa una talea appunto di ortensie. Eccoci qui Lucia, allora stiamo parlando di talee di ortensie e soprattutto mi dicevi che ci sono vari periodi in cui si possono fare. Sì, si possono fare le talee estive sul ramo semilegnoso oppure le talee invernali. È fondamentale, a seconda della specie, scegliere il periodo giusto. Normalmente macrofille, serrate, le classiche ortensie le facciamo in estate, periodo giugno-luglio è un periodo buono, mentre per quanto riguarda le quercifoglia, le paniculate, è meglio fare una talea invernale. Il periodo quindi siamo intorno a fine gennaio-febbraio. Si possono fare in vaso, si possono fare in pieno a terra, secondo se uno la vuole direttamente fare in terra mettendo addirittura in pieno a terra? Addirittura in pieno a terra, quella invernale assolutamente non c'è problema. Mentre ad esempio l'arborescence noi facciamo talea da radice, quindi estraiamo un pezzo di radice e facciamo la talea mettendola nel vaso. Quindi ogni pianta, ogni tipologia, ogni specie di ortensia diciamo che ha un po' il suo mondo per quanto riguarda il taleaggio. La più classica è appunto la macrofilla, adesso è tardi come periodo, comunque è abbastanza semplice. Noi andiamo a prendere un ramo, lasciamo le due gemme, adesso è caduta la foglia, normalmente la foglia si lascia e si taglia, mentre le foglie in corrispondenza delle due gemme che andiamo ad interrare le togliamo, mentre dovremo lasciare anche la seconda foglia di quella che invece lasciamo e la andiamo a mettere nel suo substrato. Le due gemme devono assolutamente andare all'interno del terreno e lasciamo fuori invece le altre due. Ecco, parliamo del terreno. Per le ortensie c'è un terreno particolare. Che miscela usate voi? Allora, noi usiamo una miscela una miscela di torba, perlite e sabbia. Si può comunque fare prendendo della torba e miscelata a della perlite. Questa credo che non contenga neanche sabbia. La sabbia serve perché dreni molto. Un'altra cosa importante, una volta che le abbiamo fatte, dobbiamo ricordarci di bagnarle, ma non esageratamente, cioè sempre lo stesso discorso. Devono rimanere umide ma non marce e quindi bagnarle anche per poco, anche con una spruzzatina sulle foglie. Però tante volte durante la giornata devono essere posizionate a mezz'ombra, non in pieno sole, quindi una posizione protetta anche all'ombra, però deve essere un'ombra molto luminosa, temperature abbastanza alte quando stiamo parlando delle talee estive. Si possono mettere anche sotto un ombrario, però deve essere un'ombra leggera. E dopo circa un mese e mezzo, 2 mesi, si può anche iniziare a distribuire un concime liquido che sia biologico in modo tale da favorire comunque lo sviluppo delle radici. Noi non utilizziamo nulla, né ormoni radicali nulla e comunque si ha un buon attecchimento. Nel momento in cui, qui abbiamo quelle che abbiamo fatto quest'estate, andiamo a controllare nel momento in cui e queste praticamente hanno 2 mesi di vita? Queste le abbiamo fatte a luglio, quindi un po' di più. Agosto, settembre, ottobre. 3 mesi e mezzo. 3 mesi e mezzo. Andiamo a vedere se sono pronte. Questa ad esempio non lo è. Come facciamo a capire se sono pronte per essere travasate? Dobbiamo vedere se le radici si sono sviluppate. Questa no, neanche questa. Adesso speriamo di avercele qui in questo petto, perché quella... E ci sono delle varietà molto più rapide e delle varietà più lente. Abbiamo scelto il prato tagliato. Queste sono ancora indietro perché praticamente vediamo, sì, si può già fare. Normalmente hanno preso un po' meglio la terra in modo che non si sbricioli e le andiamo a trasferire. Si possono anche dividere, queste sono 2 talee che si possono anche dividere, fare 2 piante e le andiamo a mettere invece a questo punto in una terra definitiva, quindi prendiamo un terriccio per ortensie oppure facciamo una miscela noi con della torba, dell'humus e del concime. Bisogna stare attenti che sia un concime adatto ai trapianti, quindi deve essere messo nella terra, perché
normalmente è meglio metterlo dopo il trapianto il concime, piuttosto lasciamo perdere se non siamo sicuri che vada bene il tipo di concime che stiamo scegliendo. E basta, poi in realtà aspettiamo che la nostra pianta si sviluppi trattandola come una piantina ormai fatta. E invece per quella invernale c'è qualche Per quelle accorgimento? invernali, ecco sì. Allora, adesso è ancora un po' prestino. Comunque andiamo a togliere la Facciamo apicale. finta che è gennaio. Facciamo finta che a gennaio non ci dovrebbero essere le foglie. Trasformiamo il rametto in Lo puliamo il rametto di completamente. gennaio. Togliamo l'apicale perché se vanno a fiorire non. E poi il procedimento è praticamente lo stesso. Noi dobbiamo andare, qua addirittura se ne potrebbe 2, 3 no, perché dobbiamo andare a mettere sempre Le due gemme laterali, laterali interrate. Basta. E questo mi dicevi si può fare Si può fare anche addirittura in piena in terra? Sì. E come mai? Perché che differenza c'è rispetto a quelle estive? Perché queste invernali si può fare? Perché ha più tempo per attecchire? Perché probabilmente è più tempo per attecchire, o è proprio una tendenza della pianta, perché ad esempio la quercifoglia viene anche molto bene per propagine. Se tu prendi un ramo della quercifoglia, lo sotterri in parte dove c'è una gemma, lui in automatico fa le radici. È un modo che ha la pianta per diffondersi e svilupparsi, quindi anche un suo tipo di comportamento, come quelle che invece si muovono molto a livello radicale, come il bambù che continua comunque a camminare e a invadere. Benissimo, allora ringraziamo Lucia per questa bella spiegazione. Qui dai Giardini delle Fronde è tutto, noi vi salutiamo, vi lasciamo con questa bella immagine di queste giovani ortensie che si stanno preparando per dare tutto il meglio di loro stesse. L'anno prossimo saranno sicuramente delle ottime piante, giusto? Sì. Vi ringraziamo, vi invitiamo sempre a mettere un bel pollice all'insù e soprattutto lasciare un commento. Ciao, alla prossima!